Pari me! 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 Oh, pure la nostra sedia! C'è anche la sedia! Dopo le mare! Che va nella sua paesi! Lì è la polizia? La certa! C'è la polizia lì? Mamma di Dio, ma che la c'era lì! L'aracca è un mondo che fa schifo, sono loro che fanno schifo, non è il mondo! Mota la macchina! Sì, l'ha sentito però! Ma che obbligato! Quella lì! Ossia! Vai! Quanti giorni che erano malerati! E' chi m'è? Spera tutti! Ma tu! Stai sento! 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 Ma… … Stai fermo! Stai fermo lì! Pronto!